Robby siamo in registrazione Allora, col bambino Abbiamo festeggiato Il nostro amico Guardate che saccimma di macchina che tiene l'Antonello, com'è bello Quali anni ha compiuto Roberto? 39 Ha una coscia E all'altra? Ah, 10 Robby che vuoi dire ai miei amici? Ah, quindi sono 41 Robby 41 41, che bello Ma io non li vedo l'Antonello Ma Giulio, il femmino si scarica Io due minuti posso mettere su FB Robby che vuoi dire agli amici Sulla tua bacheca virtuale Che ti ho composto Ti vuoi ringraziare degli auguri che ti hanno fatto? No, che ti faranno Vabbè spugna Roberto, dici qualcosa Vabbè, dai Dei negroni sei bevuto Stato, non so che ne trovi Mettiamo pure un altro sottofondo Però non è un buppo comodo Ma quella è un buon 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 Spettiamo un secondo Cioè, questo non il barco è mezzo, no? Ah sì, quello è scomodo Mamma mia Qua, i stessi Ma questo è un pezzo di giucchelli intorno Ah, ma buono Io stavo Leva sotto che eri giucchelli, no? Ma, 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 ma renzo Proprio Proprio, vuoi dire qualcosa Sulla tua bacheca virtuale? No, no, no Ma, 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 ma